Bella raga, ciao a tutti del Comendone Veneziano, ragazzi, siamo nel round 2 del campionato, quello a vetture miste, siamo 14esimi in griglia su 25, abbiamo fatto anche dei passi avanti, però ragazzi, proprio non mi piace sta... Oddio, qua pioveva, sì, non mi piace proprio, scusate, questa gara, questo campionato. Poi l'Audi non mi trovo questa macchina, i tracciati non mi piacciono, proprio un disastro finora. Vai. Vediamo di ammazzare qualcuno adesso, così da fare qualcosa di positivo. Questo tracciato mi fa cagare, ragazzi, da morire proprio. Proprio non mi piace. Dai, fioi. Molto bene, siamo settimi comunque, dai, siamo mai finito la prima gara, che mi ricordo, ottavi forse. Mamma mia che cume, ragazzi, the professional cume. Sì, sta gara ho messo meno giri perché sto campionato, perché non mi sconfinfera tanto. Vai cume, dimostra al mondo che sei the big cume. Dai che il cume può tutto. Dai che il cume può tutto. Ecco, cerchiamo di andare fuori in qualifica. Comunque il 14esimo tempo è stato miracoloso perché ho fatto un sacco di giri per arrivare al 14esimo, cioè con le prove libere e tutto. Tutto libero, cosa è successo? Ragazzi, siamo quarti, stiamo calmi. No, siamo quinti, stiamo calmissimi. Cioè in gara comunque hai le altre vetture che ti danno un po'... Insomma, ti danno un po' la strada, diciamo. Però Alexander Costa è dura da sorpassare. Bella lotta con Alexander. Brutto errore qua di tutti e due. E ne approfitta Jack Sanders. E anche Victor Sanchin. Occhio. La sportellata veneziana colpisce sempre. Sì. In queste modalità qua, ragazzi. Oddio, cosa è successo? Ho visto un po' di coni andare a fanculo. Non vedo l'ora di arrivare alle Formula 1, perché faccio di quelle cagate in Formula 1. Soprattutto con le Formule A proprio, cioè con le Formula 1 proprio. Dai ragazzi, portiamo a casa l'ambito premio. Portiamola a casa, Beppe. Sarebbe importante arrivare ai quarti, eh? Sarebbe molto morale. Sono molto concentrato ragazzi perché serve un'occasione d'oro, eh? Potremmo dimostrare al mondo che anche in questa categoria ci refiamo, con una macchina che proprio non... Faccio fatica a guidare quest'Audi, non capisco il perché con tutta onestà. Dai come pompa. Sto tracciato è tanto tanto insidioso però, eh. Vara Jack, era Castro. Gran sorpasso di Castro qua purtroppo. No, lungo, sì. È arrivato l'eroraccio. Mi hanno superato in 50. Vaffanculo però. Siamo sesti da quarti. L'ultimo giro è stato un po' beffardo purtroppo. Va bene, dai, pazienza, niente da fare, sto mondiale, cioè sto trofeo diciamo ancora non è nostro. Non è ancora a nostra portata purtroppo, poi quest'Audi non mi piace proprio. Dai, come relax. No, che errore. All'ultima curva ora sbagliare tutto. Guarda che culo che nessuno mi ha sorpassato, questo è un gran culo, eh. Questo è veramente un culo grosso. Dai, buon sesto posto.
Dai, dai. Deve essere quarto. Ma va bene anche sesto. Ok. Buono. Qualcuno si è ritirato? Forse uno, chissà, vediamo. No, nessuno, allora fanculo. Ok, 8 punticini. Nel mondiale, come siamo? Ah no, ok, ah sì, hanno solo 2 round. Buono, campione, Pierre, Marie, Vul, fanculo. Ok. Noi siamo arrivati sesti con 12 punticini. Veramente un campionato di merda. Un campionato poco gustoso, onestamente. Ok, allora... vabbè, vaffanculo, ciao. Cosa abbiamo adesso? Pagani Club Day. Round 1 di 1. Vediamo questo visto che è uno, vediamo un attimo. 4 giri. Dai, 5 giri a mondo ce li spariamo. Ragazzi, ci vediamo per la gara dei Pagani Club Day. Monza. Aspetta, andiamo. Prove libere. Inizia. Ok, 90. Posto, ciao. Ragazzi, qualificazioni meravigliose, veramente. Quarto posto con la Pagani. Scusate se parlo un po' più piano rispetto a prima, però ho stato il telefono tra una gara e l'altra e quindi è un po' tardino. Vai, raga. Vai, cerchiamo di prendere subito la prima posizione dopo la prima chicane. Dai, dai, Kume, buttati. Eccola là, forse un po' ho leggermente esagerato, forse. Vabbè, però sono primo. Ho fatto un po' la magheggiata, diciamo che l'ho presa un po' veloce. Infatti anche in qualifica, prima di fare il quarto giro, ci ho messo un po' di tempo. Dai, Fioi. Ecco. Altro errore kumendiano. Kume. Non fare sti errori. È molto vicino a Colin Penley. Però voglio vincere con la Pagani, Fioi Zonda, a Monza. Voglio portare a casa il successo. No, ancora però. Sto guidando male, Fioi. Sto guidando molto male. Dai, Kuma, spinge a cannone. Che palle dover mettermi a registrare sempre tardi, cazzo. Che do coglioni. Dai, il primo giro è andato, ne mancano solo 4. Mancano solo 4 fottutissimi giri. Non possiamo permetterci errori perché è molto vicino al secondo, eh. E anche gli altri sono vicini, tutti siamo vicini. Vai, Comendone, pompa. Merda. Dai, Fioi, dai. Concentrazione massimale. Comunque è una macchina molto scorbutica la Pagani, eh. Occhio, vai, bravo. Vai, Come, pompa. Deve pompare il Comendone. Come la pittura veneziano, grande come.
Tensione altissima ragazzi, un pilota italiano vuole vincere a Monza, è il sogno di una vita. Anche se non è la Formula 1. Va bene lo stesso. No? Brutta parabolica, presa malissimo. Presa malissimo la parabolica. Vediamo un po'. Guardate che figa ragazzi. È ancora lunga però la strada, fioi. È lunghissima qua. Siamo secondi. Maledetto Colin. Colin mi ha superato ragazzi. Il porco di Colin mi ha superato. Vai fioi, vai. Concentration please, concentration. C'è molta tensione ragazzi, il Cumendone ha una chance incredibile di portare a casa il primo anno questo trofeo. Buono, questa l'ho presa bene. Dai che ci siamo. Frena. Due giri mancano ancora, fioi, 2 giri. Tensione sempre più clamorosa in quel di Monza. Basta un errore per perdere. Basta un fottutissimo errore. Ah, Dio mio. Frena. Merda, sta curva la sbaglio tante volte purtroppo. Porca la mignotta. Beh, il vantaggio è di 8 decimi, non è tantissimo. Mamma che errore. Dai ragazzi, su. Non cappellare come. Molto bene, dai. Dai che adesso iniziamo the final lap comendiano. No. Non ci credo. Ho sbagliato la parabolica in maniera incredibile. Eccolo qua l'errore. Proprio all'ultimo giro, ma Dio santo, dai. Tiriamo fuori i coglioni adesso. Siamo di nuovo primi. Lunghissimo. Speriamo quindi la penalità, cazzo. Ancora peggio, avrà a sbagliare. Perso la gara, fioi. Dio santo. Non ci credo. Devo fare il miracolo, ragazzi. Solo per voi. Vai Kume, ti prego. Non posso perdere sta gara. Dai che sono in casa, porca troia.
Ma guarda come l'ho persa l'ultimo giro e mezzo, ma Dio santo. Non ho parole. Ragazzi, questo gioco è veramente difficile. Borom. Ciao, basta. Basta, è andata. Non ho parole, Fioi. Altro silenzio stampa come indiano. Vorrà dire che avremo più stimoli il prossimo anno per vincere ste gare, però Fioi è veramente, veramente dura. Altra beffa atroce. Va a cagare. Va. Che dura che ha sto gioco, mamma mia. Vabbè, secondo posto. Ok. Ok, qua Aero Bull, questo Hunter, il nostro famoso ingegnere di pista. History, va bene. Sono stato vicino, va buono raga, ho solo il comandone veneziano, sono abbastanza incazzato. Ciao!